sulla vita la vita non è uno scherzo prendila sul serio come fa lo scogliatto ad esempio senza aspettarsi nulla dal di fuori o nell'aldilà e allora non avrai altro da fare che vivere la vita non è uno scherzo prendila sul serio ma sul serio a tal punto che messo contro un muro con le mani legate o in un laboratorio col camice bianco e grandi occhiali tu muoia affinché vivano gli uomini uomini di cui tu non conoscerà il volto ma tu morrai sapendo che niente è più bello e più vero della vita la vita non è uno scherzo prendila sul serio ma sul serio a tal punto che ha 70 anni ad esempio pianterei degli olivi non perché restino i tuoi figli ma perché non crederai alla morte pur temendola e allora la vita peserà di più sul piatto della bilancia